Grazie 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 Star, star in detakt Mi meselamo, srbedi Ano celu celu Star in detakt Star in detakt Star in detakt Vibra Zub Ano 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 Bebe Manta, mata Bebe Sama Jorni Runa Zero Tres chetsa!cetsa!!chetsa!! Buongiorno a tutti. E' una pata! Vai! Buonanque! Dai, grazie! Guarda il pezzo! Guarda il pezzo! Mano! Guarda il pezzo! Guarda il pezzo! Guarda il pezzo! Guarda il pezzo! Beh! Creo quasi? Signore gruppo che continui? Non si? Riccardo? E' un pezzo! C'era giochi con delle parti. Per Heather, qua! Poi! Fai il pezzo! Come are you? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.